Ciao Banda! Ti faccio tante coccoline! All'orecchio, al braccio, all'orecchio... Oh, che c'è? Mi devi fare qualche domanda? Ti faccio tante coccoline! Evviva! Ma quanto sei bravo! Quante capriole che fai! Bravo Panda! Bravo! Quante carezze! Oh, oh, Panda! Ma non è che devi fare la pipì? Eh? Andiamo a cambiare il pannolino! Adesso cambiamo il pannolino! Oh, oh, oh! Non piangere, no, no! Adesso ti cambiamo il pannolino! Oh, che puzzone Panda! Hai fatto la cacca! Adesso ti pulisco per bene! Non piangere! Oh, ho visto? E adesso facciamo un bel bagnetto! Quante bolle! Oh, vedi? Adesso ne uscirai pulito pulito! Strofina, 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 strofina! Così da vener pulito pulito! Piccolo Panda! Ok! Oh, ho, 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 ho! E adesso ci sciacchiamo! Oh, ho, ho! Visto che divertente! E adesso ci asciughiamo! Oh, ho, ho! Ci asciughiamo per bene! Oh, ho, ho, ci asciughiamo per bene! Bravo Panda! E adesso il pannolino! Così, così e così! Sei pulito e profumato! Oh, quanti baci! Sì, sì, bravo Panda! Bravo! Oh, vuoi vestirti! E andiamo a vestirci allora! Vediamo che cosa proviamo! Oh, mi fai la linguaccia! Panda! Sei proprio un buffo! Sei proprio un buffo! Non mi fare la linguaccia! E allora, proviamo un vestito! Vuoi provare questo? Il giullare! Oh, che bravo giocoliere Panda! Oh, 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 oh! Adesso andiamo a dormire! Basta giocare, dai! Ti porto a nanna! Oh, facciamola nanna! Facciamola nanna! Andiamo sulla copertina! E ci dondoliamo! E mettiamo la musica! Con le pecorelle! Con le pecorelle! Le stiamo puntando, Panda! Così ci attornentiamo! Spendiamo la luce! Spendiamo la luce! Spendiamo la luce! Buon notte, Panda! Grazie!